Io non sono una donna, sono una cosa neutra. Sono un bimbo, un paggio e una decisione ardita. Sono un raggio ridente di sole scarlatto. Io sono una rete per tutti i pesci voraci. Sono un calice a onore di tutte le donne. Sono un passo verso il caso e la rovina. Sono un salto nella libertà e nel sé. Io sono il sussurro del sangue nell'orecchio dell'uomo. Sono una febbre dell'anima, della carne, voglia e rifiuto. Sono una targa d'ingresso a nuovi paradisi. Io sono una fiamma che cerca vivace. Sono un'acqua fonda ma audace fino al ginocchio. Sono fuoco e acqua in rapporto leale e senza condizioni.